Sono in 13 al via in questa seconda corsa dal Savio, cavalli di 4 anni. Lo schieramento 1 Elmo Jet, 2 Ergolest, 3 Emma Spritz, 4 Engi di Iesi, 5 Ezra Mo, 6 El Gatto Jet, seconda linea 7 Eleftheria, 8 Elton Cup, 9 Evoc Rec, 10 Elli delle Naldine, 11 Extra Wise L, 12 Emerson e K, in terza fila 13 Edin dei Daltri. In chiusura Emma Spritz la più giocata, Engi di Iesi comunque molto seguita a sua volta. Sono le due più giocate in assoluto, poi qualche simpatia per il Gatto Jet Ergolest. Macchina che accelera con la velocità iniziale di Engi di Iesi e di El Gatto Jet che insiste al suo esterno mentre ha sbagliato Ezra Mo. Il Gatto Jet però sbaglia, si stava ritraendo numero e 2 sbaglia, Ergolest, così al comando squalificato. rimane Engi di Iesi che sullo slancio ha acquisito un po' di vantaggio, 14,7 per i primi 200. E ora al completamento del quarto iniziale, in seconda posizione si è sistemata Emma Spritz, mentre più indietro vediamo anche Elmo Jet. Intanto i primi 400 in 34, se ne vanno i 600 anche con situazione tattica invariata. Ora Emma Spritz accenna a spostare all'esterno. Al comando c'è comunque Engi di Iesi che ha colto eccellente partenza, mentre anche Edin dei Daltri si fa luce dalla terza fila e col numero 13 va addirittura in seconda posizione alla corda sull'allargamento di Emma Spritz. 3 cavalli avanti a tutti, prendono vantaggio questi tre con Engi di Iesi che completa un chilometro iniziale in 1,17, all'esterno si impegna invece Emma Spritz, alla corda Edin dei Daltri, più indietro Elmo Jet che non segue il ritmo, poi gli altri, 500 scarsi alla conclusione. Con situazione tattica invariata, Emma Spritz che va all'attacco e alla corda c'è Edin dei Daltri, in vantaggio sempre Engi di Iesi, ma Emma Spritz insiste al suo esterno, attacca e sembra in grado di passare a 250 dall'arrivo. Edin dei Daltri sposta a sua volta, completamento della curva, ingresso addirittura d'arrivo con in vantaggio nettamente Emma Spritz, cala invece Engi di Iesi. Emma Spritz nel finale allunga e vince facile, mentre per il secondo Edin dei Daltri precede Elton Cup che finisce al terzo posto, 1,15,7 il ragguaglio conclusivo, 31 a chiudere. La vittoria meritata sicuramente da parte di Emma Spritz che torna così alla vittoria dopo un periodo pur valido, ma questa sera Emma Spritz ha corso veramente alla grande con un giro scoperto all'esterno per conto di Andrea Sarzetto, in sediolo Manuel Pistone, da scuderia Valle Falconera.